Che diavolo è? Che cos'è? Vieni da me, Margaret di New York Nonna Annie, non mi riconosci? Vedo che sei una ragazza curiosa Coraggio, vieni, guarda come rendo grazie alla madre Terra Sa, in realtà non sono così curiosa, stavo solo... Guardati intorno, è stata madre Terra a donarci tutto questo Così come ha fatto sì che tu ed Andrew foste uniti per la vita Dobbiamo renderle grazie E chiedere che il tuo ventre sia abbondantemente fertile Vieni, balla con me e rendiamole omaggio Senta, non è che potrei ringraziarla da qui, prefer... Io insisto! Ok, ok, ok Allora adesso scenderò giù a ballare insieme a lei Segui e impara Coraggio Margaret, senti il ritmo dei tamburi Ora tu Io cosa? Canta Canto cosa? Ma qualsiasi cosa ti venga in mente funziona così E io non conosco nessun canto Non so, un lino agli alberi, usa le vocali E... Oh... Oh... E... Sì Canto, capa Canto, bravo Sì All'universo All'universo, all'universo, per cosa ringrazia? Per il vento, per il vento e la valle, per la valle Ed i maschi con le palle, tremate, stronzette Più forti! Per il vento, per il vento, per la valle, per la valle Per i maschi con le palle, per le vacche nelle stalle Grazie madre terra, per gli speratozoi Per il vento, per il vento, per la valle Per i maschi con le palle, per le vacche nelle stalle Grazie madre terra Per gli speratozoi, per il vento, per il vento, per la valle, per la valle Per i maschi con le palle, tremate, stronzette Nonna, saltiamo il ritornello Muovi il culo più giù, così, così, darci nemmeno di più Così, così, e non facci, lo so, così, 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 così Così, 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 battiti dai, così, così, come solo tu stai, così, così E stop, e squatiti E stop, si, squatiti E squatiti Che stai facendo? Squatiti Tua nonna mi ha chiesto di intonare Ecco, un canto, un canto dal cuore Palle? Questo ti viene dal cuore? Io l'ho fatto per il ritmo È arrivato il telefono, vado a ritirarlo, vuoi venire? Oh, sì, voglio venire, voglio venire Oh, aspetta, lei è... va bene se vado con lui? Qualunque cosa fai è quello che sarà Ma è d'accordo se vado? Certo, vai Ciao, nonna Sei strana Zitto La pianti? Di là Ciao, nonna Ciao, nonna Ciao, nonna Ciao, nonna Ciao, nonna Grazie a tutti.